Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, due, tre, tre, quattro Quattro Teletubbies È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Oh Teletubbies Teletubbies Ah, no Ciao Ciao Tante coccole Oh oh Dove sono andati i teletubbies? Ciao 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 Chiratoggio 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 Oh-oh! Ha-ha! Ha-ha-ha! Ha-ha-ha-ha! What? Ha-ha-ha-ha! Kinky-winky! Tipsy! Ha-la! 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 Oh! Ha-la! Tipsy! Ha-ha-ha-ha! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra Farà giro giro tondo C'è una motocicletta Una grande barca Un autobus a due piani Una bicicletta E una macchina da corsa Babbini, siete pronti? Partiti! Fa giro giro tondo Facciamo giro tondo Stiamo andando velocissimi Mi piace fare giro tondo Facciamo ciao alla mamma e al papà Ciao, mamma! Ciao! Il giro è finito Scendiamo tutti Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Adesso andiamo sulla giostra Farà giro, giro, tondo Giro, giro, tondo Ciao, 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 ciao E' l'ora dei Tiddly Tabbies Giocate con i Tiddly Tabbies Sì, è viva Giochiamo con i Tiddly Tabbies I Tiddly Tabbies venivano a giocare Dada, Ambi Pambi, Ba e Pig Ba, ba, ba Tiddly Tabbies Dipsy Viola, Vinky Winky Verde Toccava a Dipsy giocare con i Tiddly Tabbies Sì, Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies Dipsy gioca con i Tiddly Tabbies Ciao, ciao, Tiddly Tabbies Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping Volevano giocare con Dipsy Ciao, Dada Dada, Ambi Pambi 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 Gira gira tondo Provate Dipsy ha reso i Tiddly Tubbies molto felici Ma adesso è ora di andare Ora di andare Ciao ciao Tiddly Tubbies Ciao ciao Dada, Ambipambi, Ba, Ting Rigiochiamo presto I Teletubbies amano giocare con i Tiddly Tubbies Ah sì, è bello giocare con i Tiddly Tubbies E i Teletubbies amano il giro giro tondo Ancora giro giro tondo Ancora giro giro tondo Sì, è bello È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies È l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies Era l'ora della nanna per i Tiddly Tubbies Buonanotte, Dada Buonanotte, Ambipambi Buonanotte, Ba Buonanotte, Ping I Tiddly Tubbies andavano a dormire Buonanotte, Buonanotte, Tiddly Tubbies I Tiddly Tubbies erano andati a dormire I Tiddly Tubbies dormono I Teletubbies vogliono bene ai Tiddly Tubbies Tiddly Tubbies vogliono bene ai Tiddly Tubbies E i Teletubbies si vogliono molto bene Tanti coccole È l'ora del tappi ciao ciao È l'ora del tappi ciao ciao No! Ciao ciao, Tinky Winky Ciao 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 ciao, Dipsy Ciao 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 ciao, Lala Ciao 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 ciao, Po Ciao ciao Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! No! No! Ciao ciao, Teletubbies Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao ciao! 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 Ciao ciao ciao, Teletubbies Grazie a tutti.